Buongiorno, sono il dottor Giuseppe Camporese, sono un medico strutturato dell'azienda ospedaliera di Padova in servizio presso il reparto di medicina generale ad indirizzo malattie trombotiche ed emorragiche, all'interno del quale sono il responsabile dell'ambulatorio di medicina vascolare. Oggi vi parlerò della trombosi venosa, o trombosi in generale, e delle modalità di diagnostica e di prevenzione. La trombosi venosa profonda si può diagnosticare seguendo una sorta di algoritmo diagnostico, un percorso diagnostico che si avvale della clinica, quindi di una serie di domande che vengono fatte al paziente insieme alla valutazione clinica, che vengono inseriti in un punteggio, uno score, che si chiama score di Wells, a cui viene associato il dosaggio di una sostanza particolare del sangue che si chiama didimero. Se è aumentato ci consente di porre sospetto clinico della presenza della trombosi venosa profonda associato all'algoritmo diagnostico del clinico dello score di Wells. I pazienti che hanno un alterato score di Wells positivo, insomma, e il didimero alterato, sono a forte sospetto di avere una trombosi venosa profonda o un'embolia polmonare, e in questi pazienti è raccomandato eseguire l'ecocolor Doppler, che è lo strumento che è qui alla mia sinistra, che è lo strumento principe, fondamentale per porre una diagnosi oggettiva, cioè per vedere effettivamente dal vivo e in tempo reale se la trombosi è presente o meno. Se invece si deve fare una diagnosi della embolia polmonare, bisogna ricorrere a un esame un po' più invasivo, che è l'angiotac, cioè l'attacco con l'iniezione del mezzo di contrasto del torace, che appunto ci consente di vedere se all'interno delle arterie polmonari è localizzato un embolo, cioè un frammento del trombo che può essere localizzato a livello degli arti inferiori, che si è staccato ed è migrato al cuore e da lì alle arterie polmonari. La trombosi viene monitorata, viene controllata a 3 mesi, in cui si decide se sospendere o continuare la terapia anticoagulante, soprattutto se i pazienti hanno avuto la trombosi come una complicanza di una causa nota che è rimovibile, ad esempio, non so, un'ingessatura o in seguito a un intervento chirurgico, eccetera. Una volta eseguito il controllo a 3 mesi, i controlli successivi genericamente vengono fatti all'anno, cioè a un anno di distanza dalla diagnosi primaria, e se necessario successivamente ogni anno. I 3 mesi sono il primo, diciamo così, momento in cui viene fatto il controllo, perché è il momento in cui si decide se continuare o proseguire la terapia anticoagulante orale. La miglior prevenzione della trombosi è chiaramente cercare di non farcela venire, non è una battuta ma è veramente una necessità, e al di là di quello che possiamo fare noi, che è quindi mantenere un adeguato stile di vita muovendoci, facendo dello sport, un'alimentazione adeguata e con tutte le misure profilattiche, diciamo così, che possiamo avere per tenere le gambe sollevate, insomma, ecco, sempre attivi, e in situazioni particolari ad aumentato rischio del sviluppo di una trombosi, che possono essere un intervento chirurgico, un'ingessatura, un forte trauma, le fratture, lunghi viaggi in aereo, per cui oltre le 6 ore di volo dobbiamo stare fermi, seduti appunto in aereo, o situazioni in cui ci sono delle malattie che ci costringono ad un prolungato allettamento. Ecco, in tutte queste situazioni qui, dei deficit noti di trombofilia, per cui le situazioni relative al rischio, che sono la gravidanza per esempio, tutte queste situazioni possono essere ad aumentato rischio di trombosi e quindi necessitano di una prevenzione, di una profilassi che può essere eseguita con dei farmaci anticoagulanti, in primis l'eparina, ma non solo, anche con degli anticoagulanti orali a basso dosaggio, che ormai sono notoriamente stati dimostrati essere efficaci nella prevenzione del tromboembolismo venoso.
Oltre alla profilassi farmacologica che viene mantenuta per determinati periodi prefissati e che sono scadenzati ormai da linee guida validate a livello internazionale, possono essere utilizzati anche dei presidi meccanici come le calze elastiche, che di solito vengono posizionati ai pazienti soprattutto in ambito ospedaliero, del ricovero, d'emblée, nel momento in cui il paziente viene messo a letto vengono posizionate le calze elastiche, oppure a domicilio con delle calze di compressione diversa rispetto a quelle utilizzate in ospedale, appunto che vengono utilizzate quando il paziente cammina. Oppure, o in associazione, possono essere usate anche dei device, si chiamano compressione pneumatica intermittente, che sono dei manicotti che vengono applicati a livello della coscia del polpaccio del paziente, che vengono attivati tramite una pompa e viene portata appunto una specie di compressione passiva dall'esterno in modo da simulare una sorta di pompa muscolare per facilitare il ritorno venoso. Questi di solito vengono posizionati in pazienti che hanno una controindicazione parziale o totale a fare la profilassi farmacologica perché sono ad elevato rischio emorragico. Ecco, in questi pazienti, finché il paziente non recupera appunto la possibilità di fare il farmaco, vengono posizionati questi manicotti che aiutano appunto il ritorno venoso, limitando l'insorgenza della trombosi venosa profonda. Ho usato il termine limitare perché sia per i manicotti che per le calze elastiche e anche per la profilassi farmacologica va tenuto in considerazione che ciascuno di questi presidi riduce il rischio ma non lo azzera, per cui è molto importante far presente che qualora durante il periodo di profilassi ci fossero dei sintomi importanti, quindi la gamba che si gonfia, che è dolente, calda, eccetera, nonostante una profilassi ben condotta, è sempre preferibile ritornare al primo passo, cioè fare la diagnosi, quindi rivolgersi al primo pronto soccorso disponibile o comunque una visita angiologica urgente per escludere la presenza di trombosi a livello degli arti inferiori.